Ciao Siamo al festival di Pelliamunica è la prima volta di Pelliamunica e la prima volta di Pelliamunica Dove sei stata? Eh? Ti sembra questa l'ora di entrare? Ciao Ciao ma Ma che sei impazzita? Eh? Ma lo sai che ore sono? Non hai risposta al cervello? Non sei andata manca a scuola Vieni qua Vieni qua Dove sei stata? Eh? Ma che ti ridi? Sei stata con Claudia? Oh mi rispondi? Mi dispiace ma Guarda che non te la cade così eh Papà ha chiamato zio La Municipale deve stare a cercare ovunque Oh Stai bene? Senera per me stavi lì dentro Ma che sei ubriaca? Sei ubriaca Benedetta? Stai bene? Fammi vedere Oddio Andiamo in bagno forza Andiamo in bagno la faccia la lancia forza Attenzione Attenzione L'arma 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 L'arma